L'essenza della vita, lo scandire del tempo, l'ispirazione, il saper aspettare. L'intensità delle emozioni, la forza della natura. In ogni piccola goccia c'è qualcosa di grande. Ponti lo sa. E dentro ogni goccia di aceto metti la stessa forza. Scandendo generazione dopo generazione, esperienza. Passione e sapore. Per questo da oltre 230 anni è l'aceto degli italiani. Ponti, il potere di una goccia.